La mia illusione Vorrei che sapessi che sono un cielo splendente di un clima monsonico ricco di tempeste Vorrei che quelle tempeste fossero calmate sempre dalla sincerità delle tue parole affinché le tue parole facciano nascere sempre un arcobaleno Vorrei che ognuna di queste strofe si impastasse in un biscotto a forma di cuore e che mangiandolo ne assorbisca citato sentimento modello freccia di cupido E poi vorrei essere quel bicchiere che tieni sempre in mano in cui ti versi sempre quel vino per ubriacarti di felicità